musica. L'ascesa e la caduta di un giovane dissoluto, plagiato dal diavolo che gli promette denaro e felicità, sono al centro della carriera di un libertino, in scena al Metropolitan Opera di New York, sotto la direzione di James Levine. Tra le opere oggi più rappresentate di Igor Stravinsky, The Rake's Progress, questo è il titolo originale, vide la luce proprio a New York, dove il compositore russo si trasferì a partire dagli anni 40. Il diavolo, alias Nick Shadow, convince Tom Rakewell a lasciare l'amata Anne per spassarsela a Londra, dove il giovane dilapiderà la fortuna ereditata. L'obiettivo di Nick è impadronirsi dell'anima di Tom Rakewell. Penso che Nick Shadow riesca a influenzare Tom perché è uno di quei personaggi, forse uno di quei personaggi universali, che offrono un potenziale, un'opportunità per godersi la vita senza troppa fatica. Tom non è solo un pagliaccio che cade nei tranelli del diavolo. Il testo è brillante, è frizzante, e a questo testo Stravinsky aggiunge una tale complessità da regalarci il personaggio di un ragazzo intelligente, eccitato e chiaramente mal consigliato. Il basso baritono canadese Gerald Finley è quasi di casa al Met, dove ha interpretato opere di Mozart e Puccini. Lo stesso vale per Paul Appleby. Questo tenore statunitense ha studiato 3 anni nel quadro del programma per giovani artisti della compagnia, prima che il suo nome fosse noto al grande pubblico. L'esperienza di stare su un palcoscenico come quello del Met è molto formativa. Se ne esci tutto intero e non è scontato, diventi più forte, anneghi o impari a nuotare. La musica è ricca di rimandi. Si indovina Bach, si avvertono certamente Mozart e Haydn, ma non è mai una copia. Tutto viene filtrato splendidamente da Stravinsky. C'è sempre una sorpresa o un arricchimento. È come un viaggio avvincente tra i classici e il moderno musical americano. Credo che chiunque possa ritrovarsi nel viaggio di questo personaggio che ferisce la persona amata. Per questo il finale è così commovente. Quando Tom Rakewell cerca di scusarsi per ciò che ha fatto, esprime un rimorso che abbiamo provato tutti.